MORTAL Non ricordo qualcosa Figlio mio, mi dispiace È una brava ballerina È una grande donna È una grande artista Subretto, tutto Poi quello sketch con Alberto Sordi Il Tuga Tuga era fenomenale Sia lui che lei Sì, bellissima A me mi è sempre piaciuta Nel senso poi Era una bravissima persona Come noi, tutto Semplice Semplice, semplice Sì, è stata una grande donna Una grande artista Mi dispiace In questo momento triste Mancava anche quest'altra cosa Mi dispiace Raffaele La Carrà è unica al mondo È la migliore di tutte nel mondo Guarda, non possiamo dire Una parola fuori posto La Carrà è la nostra compagna di vita È stata nostra Io ho un'età, ho 79 anni E lei ci ha accompagnato per tutti questi anni Meravigliosa come donna Mi sono rimasta molto male Perché mi piaceva come tipo di donna Il suo comportamento Il suo modo di essere Tutto quanto La trovo una persona molto umana Oltretutto Mi ha dispiaciuto tanto Sinceramente Ma la testa Dove è la vittoria Le forze aggiori Che chiamano Dio Ma Il Dio la creò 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 Non lo so, i ricori sono sempre una sofferenza ma è sempre una lotteria e alla fine è più bello così sofferta ma è bello, ce ne andiamo in finale Allora noi vogliamo guffarla Spagnoli mangiatevi le tortiglie Noi vogliamo guffarla e sicuramente vinceranno l'Inghilterra e la Danimarca però noi siamo qua a vederla quindi ci vediamo domenica Speriamo di non gufare, non si gufa però abbiamo un grande gruppo che sta giocando veramente bene oggi un po' sofferta ma ci crediamo, ci crediamo Allora noi vogliamo un po' sofferta ma ci crediamo E' sempre un po' sofferto Allora noi vogliamo un po' sofferta ma ci crediamo Allora noi vogliamo un po' sofferta ma ci crediamo Allora noi vogliamo un po' sofferta ma ci crediamo